Una Virtus Francavilla attanagliata dalle tante assenze esce al primo turno di Coppa Italia contro un cananzaro cinico che è riuscito a capitalizzare in arrede, le uniche due occasioni da gol create. Con Delvino squalificato, Trocini lancia Calcaneo nella difesa a tre con al centro il neo arrivato Ceglie e il solito caporale sulla sinistra. A centrocampo spazio a Sparandeo e Nunzella sulle fasce destra e sinistra mentre al centro Mastropieto è Franco nelle vesti di mezzala con Zenuni nel consueto ruolo di play. In avanti con l'assenza di Vasquez, al suo posto c'è Ecuban che spalleggia Perez. La Virtus è un po' sottotono nel primo tempo ma sono proprio gli ospiti a passare in vantaggio. I biancazzurri colpiscono alla mezz'ora quando direttamente sul calcio di punizione Domenico Franco trova il gol del vantaggio, il primo della stagione in maglia biancazzurra per lui. Una punizione perfetta e magistrale del centrocampista ex Cesena, il migliore in campo del Francavilla, a dirà del gol. Neanche quattro minuti e arriva però subito il pareggio del Catanzaro. Grande palla di Corapi in profondità per Casoli che brucia sul tempo tutti e fulmina Cristino sul suo palo. Succede tutto nel primo tempo, il Catanzaro la ribalta proprio nel finale quando Crispino entra in contatto con Di Piazza che cade in terra. Intervento dubbio su di lui che Marini però sanziona segnando il calcio di rigore. Dal dischetto si presenta Carlini che non sbaglia e fa 2-1 per i giallorossi. Nella ripresa girandola di cambi per i biancazzurri, Mastro Pietro lascia il posto a Castorani per un problema al ginocchio mentre ad 11 dalla fine entrano Pino e Calcagno, puntoriere per Ecuban. Spazio anche per Buglia nel finale. A nulla però servono le incursioni dei biancazzurri che non riescono a trovare il gol del pareggio. Finisce così al Ceravolo 2-1 per il Catanzaro che stacca un pass per Verona dove incontrerà il Chievo. La Virtus Francavilla con la testa pensa già al derby di domenica prossima contro il Bari, sciopero permettendo.